Ciao fans, è il secondo giorno, stiamo per partire, non abbiamo acceso gli interfoni E niente, adesso usciamo dal garage qua dell'albergo, restituiamo le chiavi del garage e ci avviamo verso la strada Ho il cavo per caricare l'iphone che penso, andiamo La giornata fortunatamente sembrerebbe bellissima, top eh, guarda qua Bellissimo, è comunque bello come paese, mi ha tenuto stra bene Poi guarda che vista, mi manca vivere un po' in montagna E beh immaginavo, oggi da noi non c'è nulla Comunque adesso scendiamo dal paese Andiamo a pagare sto sbruffone che ci ha superato con arroganza E piglietti sto sarpasso Boh, un po' più in mezzo no? Questo qua è sicuramente italiano Fatti Dica, di là dovete stare Beh diamo un po' di distacco alla minima Come trasformare la gita della domenica nella cronoscalata Dai diamo a distacco alla macchina dietro Ti ho persa? No, però che ci sono dei punti che non vedo, quindi rallento Non c'è davanti nessuno, cosa devi vedere? Poi c'è stretta, vorrei arrivare lunga e finire giù nelle conifere Ma le conifere attenuano eh Ah beh, soprattutto il tronco Eh ma il tronco lo abbracci Non hai mai provato quando vai a sciare a abbracciare gli alberi? No Io sì Ma un abbraccio appassionato è proprio